Non stai per perdere tutto. Hai già iniziato. In questo momento, molte persone stanno commettendo alcuni di questi errori e quando ne commetti diversi insieme, il collasso finanziario non è una possibilità, è una certezza matematica. Immagina di svegliarti e che il telefono già ti invia notifiche, addebiti, scadenze, numeri che non ti chiedono come stai, ti dicono solo quanto devi, quando devi pagare e cosa succede se non lo fai. Tu pensi di avere tempo, ma il tempo in finanza non è neutrale. O lavora per te o accelera la tua caduta e quando accelera contro di te diventa una valanga. Quello che stai per sentire non è una lezione motivazionale, è un allarme, perché le persone non perdono tutto in un giorno, lo perdono in una sequenza precisa e quella sequenza è sempre la stessa, 7 errori in ordine progressivo. Se stai vivendo anche solo uno di questi errori, devi agire oggi, non domani. Errore 1. L'illusione della normalità. Quando ignori i segnali mortali. Succede qualcosa di serio. Riduzione delle ore, cliente che sparisce, spesa imprevista, rata che improvvisamente pesa. E tu reagisci come se fosse un fastidio, non un segnale di collasso imminente. Continui a vivere come prima, a spendere come prima, a rimandare come prima. Dici, mi sistemo il mese prossimo. Ecco la verità brutale. Il mese prossimo è solo il posto dove mandi i problemi a crescere. La tua vita ha un consumo giornaliero, anche se non lo controlli, anche se non vuoi vederlo. Ogni giorno che passi in modalità normalità, mentre il tuo reddito è instabile, stai bruciando carburante senza sapere quanta strada resta. E quando non sai quanta strada resta, fai sempre la stessa cosa. Guidi più veloce per non pensarci. Tradotto, spendi per anestetizzarti. Ordini, compri, ti meriti qualcosa, perché la tensione è insopportabile, ma stai usando soldi come terapia d'urgenza. La soluzione non è la motivazione, è la brutalità della chiarezza assoluta. Interrompi la finzione prima che diventi una condanna. Passa da budget mensile a giorni di autonomia finanziaria. Taglia immediatamente tutto ciò che non ti mantiene vivo o non produce reddito. Se non lo fai, arriverà il momento in cui sarai costretto a tagliare comunque, solo che lo farai tardi. E quando tagli tardi, tagli male. Tagli opportunità, dignità, futuro. E inizi a vendere il tuo domani per comprare il tuo ieri. Errore 2. Usare il debito come anestesia emotiva, la trappola più comune. Questo è il più diffuso, perché il debito ti dà una cosa che sembra salvezza, ti dà tempo finto, respiro in prestito. Metto tutto sulla carta e poi recupero, faccio il minimo e poi quando mi riprendo pago. È solo una fase. No, è l'inizio della fase peggiore della tua vita finanziaria. La minaccia del debito non è solo l'interesse al 15-25%, è la trasformazione mentale che ti impone. Ti sposta da persona che decide a persona che reagisce. Ti crea obblighi fissi nel momento peggiore, quando il tuo reddito è fragile. E c'è un dettaglio che molti ignorano. Quando sei sotto stress, sei più manipolabile. Firmi cose che non firmeresti, accetti condizioni che non accetteresti mai a mente lucida, perché vuoi solo far smettere il dolore. La soluzione sembra umiliante, ma è l'unica che funziona. Negoziare prima del collasso. Chiamare i creditori e chiedere piani di pagamento dilatati, chiedere sospensioni temporanee delle rate, ridurre tassi di interesse, è possibile più spesso di quanto pensi. E soprattutto, smettere di creare nuovo debito per sostenere vecchie abitudini. Il debito buono è leva, il debito emotivo è una catena che ti trascina sul fondo. Se ignori questo, il debito diventa il tuo capo. I tuoi primi soldi non costruiscono niente, riparano il passato, servono la tua versione di ieri, e tu rimani fermo mentre il mondo va avanti. Errore 3. Vendere gli asset giusti per salvare le abitudini sbagliate. Qui molte persone si convincono di essere responsabili. Dicono, mi serve liquidità, vendo gli investimenti, ritiro dal fondo pensione, vendo quell'asset che vale qualcosa perché è l'unica cosa vendibile. E così commettono esattamente l'errore che li renderà poveri a lungo termine. La minaccia mortale. Stai trasformando un problema temporaneo in una perdita permanente e irreversibile. Se vendi durante un calo per pagare spese correnti, stai cristallizzando il danno, rinunciando alla ripresa del mercato, interrompendo la capitalizzazione proprio quando tempo e ripartenza potrebbero salvarti. E se tocchi strumenti pensati per decenni, fondi pensione, ETF, investimenti long term, il prezzo non è solo fiscale, il prezzo è invisibile ma devastante.
tutto quello che quei soldi avrebbero potuto diventare se li avessi lasciati lavorare. La soluzione è ragionare a livelli di priorità ferrea. Primo, tagli il consumo non essenziale, poi vendi ciò che non ti protegge e non produce, oggetti, gadget, vecchie auto. Poi aumenti entrate con lavoro o servizi. Solo dopo, e con un piano preciso, tocchi asset strategici. Devi sapere esattamente cosa stai comprando con quella vendita, quanti mesi di autonomia, quali rischi eviti, quale futuro stai sacrificando. Se non lo sai con precisione matematica, non è una strategia, è panico. La conseguenza è silenziosa ma mortale. Sopravvivi oggi, sì, ma ti svegli tra un anno e capisci che hai smontato la macchina che poteva ricostruirti. Hai venduto il tuo domani per pagare il tuo ieri. Errore 4. Cercare il miracolo quando sei sotto pressione. La disperazione elegante. Quando una persona sente il terreno cedere, prova a saltare. E in finanza saltare significa scommettere. Un trade e recupero tutto. Una cripto e mi salvo. Una mossa aggressiva e torno su. Un'opportunità che nessuno vede. Quasi sempre è solo una forma elegante di disperazione. La minaccia qui è doppia e devastante. Primo, in momenti di crisi i mercati sono più violenti e tu sei più emotivo. È la combinazione perfetta per farti perdere tutto rapidamente. Secondo, quando la gente è spaventata, i truffatori diventano più creativi, la promessa si fa più pulita, l'urgenza diventa più forte. Ultima occasione, garantito, sicuro. Regola di sopravvivenza, quando senti garantito devi sentire trappola. La soluzione è una disciplina rarissima ma salvavita. Separare il denaro di sopravvivenza dal denaro di crescita. Il denaro di sopravvivenza non gioca, non rischia, non cerca gloria. Sta lì per fare il suo unico lavoro, tenerti stabile, lucido, libero di scegliere. Il denaro di crescita può essere usato per investire, imparare, costruire, ma solo se non mette in pericolo le tue fondamenta. Poi c'è la leva più ignorata e più potente quando sei a terra: diventare utile. Aumentare reddito attraverso abilità reali, servizi concreti, lavoro tangibile. Non è sexy, non è rapido come una scommessa, ma funziona e soprattutto non ti distrugge se va male. La conseguenza di cercare miracoli è la peggiore in assoluto. Perdi soldi, perdi tempo prezioso e perdi fiducia in te stesso. E quando perdi fiducia diventi ancora più facile da manipolare. È una spirale mortale. Errore 5. Confondere patrimonio con respiro. Ignorare il flusso di cassa. Puoi avere un patrimonio e fallire lo stesso, perché il patrimonio non paga le bollette se non è liquido, se non è accessibile, se non è gestibile al momento giusto. Il flusso di cassa, cash flow, è ossigeno finanziario e l'ossigeno serve ogni singolo giorno. La minaccia mortale: costi fissi troppo alti rispetto al reddito variabile. Affitto mutuo, auto, assicurazioni, abbonamenti, rate, impegni ricorrenti. I costi fissi sono pericolosi perché non ti chiedono se hai avuto un mese difficile, ti chiedono solo di pagare, sempre, puntualmente. E quando il reddito è instabile, i costi fissi diventano una ghigliottina lenta, ti costringono a decisioni forzate, e le decisioni forzate sono sempre costose, sempre dannose. La soluzione è architettare flessibilità nella tua vita, ridurre la rigidità strutturale, costi fissi sotto il 50% del reddito minimo garantito, rendere la tua vita meno fragile, costruire buffer di liquidità, anche piccoli. Un buffer non è solo servizio, è il potere di non vendere in panico, è il potere di non accettare qualunque lavoro tossico, è il potere di aspettare un'opportunità migliore invece di buttarti sulla prima che ti umilia. La conseguenza di ignorare il cash flow è iniziare a vivere come in una partita di scacchi dove sei sempre sotto scacco. Ogni mossa è obbligata, e quando ogni mossa è obbligata, il risultato finale è già scritto. Errore numero 6. Aspettare che torni la vecchia vita invece di costruire la prossima. Questo è uno dei più subdoli e dolorosi, perché sembra dignità, sembra coerenza, sembra non mi svendo, ma spesso è solo orgoglio che ti costa anni di vita. Continui a cercare lo stesso lavoro, allo stesso modo, per lo stesso stipendio, in un mercato che è cambiato radicalmente. Oppure rifiuti qualsiasi cosa non sia la tua. Io non faccio quello. Non è il mio settore. È sotto di me. Il problema, la realtà non tratta con la tua identità. La realtà tratta con le tue competenze e la tua utilità concreta. La minaccia, il tempo diventa un'arma contro di te. Più aspetti, più consumi risorse.
Più consumi, più ti stressi. Più ti stressi, più diventi disperato. Più sei disperato, più accetti condizioni peggiori di quelle che avresti potuto ottenere muovendoti prima. È un ciclo vizioso che accelera esponenzialmente. La soluzione è diventare temporaneamente spietato con te stesso, nel modo giusto. Costruire entrate immediate da ciò che è legale, etico e monetizzabile subito. Lavori a chiamata, freelance, microservizi, assistenza, editing, supporto clienti, tutoring, servizi per attività locali, delivery, qualunque cosa tu possa fare in modo affidabile e ripetibile. Non è la tua destinazione, è il tuo ponte reale, non il debito, il lavoro, il valore tangibile. Poi, quando l'emergenza si stabilizza, costruisci lo strato 2, un'abilità che aumenta il tuo potere economico nel prossimo ciclo, perché il punto non è solo sopravvivere al crollo, è uscire dal crollo posizionato per guadagnare quando gli altri stanno ancora leccandosi le ferite. La conseguenza di aspettare è perdere slancio irreversibilmente e senza slancio la salita diventa quasi impossibile, perché non stai solo combattendo il mercato, stai combattendo te stesso, la tua mente, la tua vergogna. Errore numero 7. Isolarti, fare scelte nel vuoto mentre il mondo crolla. Quando le persone stanno per perdere tutto, diventano silenziose, non aprono email, non guardano estratti conto, evitano chiamate. Si nascondono in un bunker emotivo, perché la vergogna sembra più sopportabile della verità, ma l'isolamento è carissimo, ti costa scadenze perse, opzioni non colte, programmi di aiuto ignorati, negoziazioni mai fatte, avvertimenti non ricevuti e soprattutto ti lascia solo con la tua mente nel momento in cui la tua mente è sotto attacco psicologico massimo. Nel vuoto ogni cattiva idea suona brillante. Nel vuoto la voce del truffatore diventa la più forte e convincente. Nel vuoto firmi senza leggere. Nel vuoto fai errori di tasse e te ne accorgi solo quando arriva la penalità con gli interessi. Nel vuoto prendi scorciatoie che diventano trappole mortali. La soluzione è la trasparenza controllata e strategica. Non devi raccontare i tuoi problemi a tutti, sarebbe autodistruttivo. Devi scegliere 2-3 persone solide e parlare con onestà brutale. Devi chiedere consiglio a chi ha vissuto tempeste finanziarie, non solo giornate di sole. Poi quando serve devi usare professionisti, commercialisti, consulenti finanziari certificati, non per delegare la tua responsabilità, ma per evitare errori irreversibili, quando i dettagli legali e fiscali contano. Poi crea una struttura semplice ed eseguibile. Non un piano perfetto di 50 pagine, un piano eseguibile quando sei stanco, quando sei terrorizzato, quando non riesci a pensare. Quali sono le spese che si pagano prima? Gerarchia di priorità. Quali sono le spese che si tagliano oggi? Lista nera. Quali sono le azioni che generano entrate ogni giorno? Lista azioni minime. Cosa si rinegozia ogni settimana? Calendario negoziazioni. La struttura non è rigidità burocratica, è protezione contro il congelamento mentale che ti fa collassare. Ascoltami bene, perché questo è il messaggio più importante di tutto il video. Il crollo finanziario non inizia con un disastro economico esterno, inizia con una storia che ti racconti per non provare disagio. Andrà bene, ci penso dopo, tornerà normale. Quella storia ti compra una settimana di pace emotiva e ti costa un anno di recupero finanziario. Se sei in una fase instabile in questo momento, il reddito incerto, costi pesanti, debito in crescita, inflazione che ti morde, non è il momento di aspettare la chiarezza perfetta, è il momento di diventare deciso. Taglia il consumo prima che tagli te. Smetti di usare il debito come anestetico. Proteggi gli asset a lungo termine dal panico di breve termine. Non scommettere per essere salvato. Costruisci cash flow come se la tua libertà dipendesse da quello, perché dipende da quello. Costruisci entrate da abilità reali, non da desideri. Non isolarti quando la posta in gioco è massima. Perché perdere tutto non succede in un colpo devastante, succede con piccole scelte fatte una alla volta, fatta quando sei stanco, quando sei distratto, quando stai cercando di convincerti che non hai paura. Tu non devi essere senza paura, devi essere lucido. E se fai questo nel modo giusto, non esci solo vivo da un periodo brutto, esci cambiato, esci più lucido, esci meno fragile. Esci con un tipo di forza che la maggior parte delle persone non costruisce mai nella loro vita. La resilienza finanziaria non è un conto in banca con tanti zeri, è un'identità, è la capacità di non collassare quando il mondo diventa cattivo, imprevedibile, ostile. E il momento prima di perdere tutto è sempre adesso.
Se questo video ti ha aperto gli occhi, iscriviti al canale adesso, lascia un commento e dimmi cosa pensi di questi 7 errori. La consapevolezza è il primo passo verso la sopravvivenza. Ci vediamo nel prossimo video e ricorda, il momento di agire è adesso, non domani.